senza dire praticamente nulla. I soprannomi dei politici però sono un capitolo a parte. Rieccolo Fanfani di Montanelli, poi c'era Capannelle che era Natta perché assomigliava a Capannelle e soliti ignoti. Poi c'era altri soprannomi celebri, ma Andreotti, Belzebù, Divo, tantissimi. Certo. Il partigiano Pertini la pipa in bocca. E, tra l'altro, oggi a proposito di partigiano, collego 80 anni di Toto Cutugno, con l'italiano. Tanti auguri. 7 luglio 1943. 80 anni e un capello sempre rigorosamente nero. Corvino. Corvino. Anche se poi si scoprì in un temibile Eurovision che comunque si trattavasi di colorante per capelli che scivolò sul caldo sulla camicia. A Sarajevo, giusto? Sì, se non sbaglio era Sarajevo. Che partecipò.